Quando verso sera torniamo in albergo si sente venire da lontano una musica. Scopriamo che è la festa per un matrimonio. La sposa su un mulo, seguita dallo sposo e da tutti i loro figli. Durante i giorni, la sposa è stata una maniera di un'altra persona. La sposa su un mulo, seguita dallo sposo e da tutti i miei figli. Tutti gli invitati a piedi partono dalla piazza per salire alla chiesa della Panaghia che domina la cora. Grazie! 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 di Gemi del, di Zinguala, di Leila Fiume, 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 i sclavi, inizia la charnia del maharagia Fiume, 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 i sclavi, inizia la charnia del maharagia